Ah eccolo Il carrello Schia come l'ho schivato No ero io il charger Perché il buon 11 Chiedeva chi gli avesse fatto La chargerata a tradimento Ammetto che ero io E' stata proprio a tradimento E' sbucato da dietro dei bagagli Esatto il charger Raffaella Carracca Caramba La sorpresa Volevo farla la musica Ma non me la ricordavo Il tizio c'è il brutto Il vizio di caricare la gente Ma non è vero Siamo così bravi ragazzi Dannato tizio Beh tu hai smorzato tutto Noi stavamo scherzando e ridendo Non ho detto niente E vedi più o meno R Che succede Come? Giocare basta E' un po' E' cattivo di Ankle E' proprio c'ha la rogna Che succede? Guarda guarda che casino Caricone su di Ankle Ready ready Andiamo namo Andiamo Via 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 Qua per la prima volta Riprendiamo In diretta tv No non ce la faremo mai Aspetta Una delle esplosioni più belle Nonostante sia un gioco di 30 anni fa Dell'Amiga Guardate l'esplosione dell'aereo che cade Io rimango fermo anche a costo di essere preso dal Hunter Dallo smoker Quello che volete Guarda la Che roba Guarda la devastazione totale Merda Merda Fammela vedere la devastazione E niente L'ho persa E' giù E' fd marty C'ha ragione Distruzione totale E' fd marty è bravo Non ha attaccato Perché anche lui la stava guardando L'ho sentito la mucca Non ci avevi mai fatto caso Mi hai preso la sprovvista E' la mucca Eccolo Eccolo Le mucche fanno mumbo Al charger fa mumbo Cos'è come è caduto Questo è il titolo della nuova puntata Ci starà tutto Le mucche fanno mumbo Al charger fa mumbo Eh ma si chissene frega Su due linee Lo mettiamo Esatto Sopra Sulla Sì sì Ha ragione Ha ragione Dovremo Dovremo concentrarci un attimo Sul camp Ma stiamo andando bene Comunque E' precipitata Qui Precetticipitata No Guarda che è ancora su E' ancora No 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 E' morta E' morta O c'è gli zombie E' partito qua Sì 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 Oh ma vi sto colpendo Aiuto Guarda che sta arrivando di tutto Qua BELIE IN THE SHIELD Wow Attenzione No ma adesso Ho sempre in mente una mucca Mi hai plagiato Per sempre Questo è caricato da una mucca Poverà Poverà Sto l'ora Che il charger Quando attacca E' una mucca Niente Non Sono super concentratissimi Loro Noi stiamo cazzeggiando Più poco Che quando il charger attacca Fa il verso che sembra una mucca Una mucca Ok hanno riso Niente siamo dei comici falliti Hai visto Non ho capito Magari No dice Non ci ha mai pensato Ma di anche Usa un tono molto Cupo Smoker Smoker Io ho paura a chiedergli Qualsiasi cosa che mi mena Poverissima Cattivissimo Senza pietà Ma cattivissimo nel senso buono E' molto Dice che è cattivissimo nel senso buono Perché ha paura che ti meni Esatto Cavolo siete coperti d'olio Non riesco a prendervi Siamo coperti d'olio Va bene Cazzo Tenetelo nella mia traiettoria Niente Venite alle fiamme tank Occhio al carrello Occhio al carrello Bastardo Minchia gli ho sparato l'anima Minchia ma quando cade Cadi Non lo vedo No Bella è caduto Charger Cazzo Dai E' già morto E' già morto Reloading Minchia gli ho scaricato Praticamente il tuo caricatore Fra curati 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 Prenditi il medikit Aspetta Oh non ce la facciamo qua Bella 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 Mi son curato prima che spittasse Vai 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 E' scoppiata una rissa qua Molotov E' via così Chi è? Molotov Che bella Molotov Eh giustamente Mucca No che è successo Smoker arrivo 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 ti ho visto Oh no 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 Eh porca Oh minchia Avevo mirato al tizio qualunque Gli scrivo E hai fallito miseramente Oh hunter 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 Come sai non vedo No smoker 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 Grazie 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 Ma prego Che ringrazio? Eh hai ragione non avevo visto il nome Porca Qua è una zona orrenda per riuscire a No devo curarmi anche se ho preso le pillone Non importa Dove ne trovate le pillone? Copritemi Eh lo trovate per terra Copritemi Niente No aspetta che c'è ancora lo spitter Viva No sono da solo io Sono da solo Arrivo arrivo Ah sono qua sono qua va bene Arrivo Giochi Chi ha la fatica Grazie Guarda che cado eh No curati curati Ti copro io ti copro io Curati curati A cazzo A cazzo curati a cazzo Tiè tiè Bella Fatto fatto Bella Eh si arriva il secondo tank Dovrebbe Io spero perché Prenditi le pillole Silvia le pillole Fra Pensavo ci fossi qua No C'è un altro tank Si si Aiuto Ah l'ha presa in pieno Maia Cazzo Ah eccolo Il carrello Ah Schia come l'ho schivato Io grazie ai miei gridolini Da ragazzina di 14 anni Riesco a schivare tutto È incredibile Ma vi è qua Vi è qua No che ti prende Ma dove vai Ma dove vai Hunter Grazie Io è di qua Non ti ascondere È timido Questo tank Guarda Va di qua E poi va di là Charger E ha fallito di nuovo Perché continua A tirare le pietre Da dietro Il camioncino Contro il camioncino Ah hai capito Sta usando il camioncino Come schermo Eh ma le tira Troppo in alto Dai non muore E muorici Yes Bellissima Qua serve il fucilazzo Ma io avevo le molotov Cazzo Anch'io Mi sono accorto adesso Perfetto Due nabbazzi Ma che nabbazzi Però abbiamo fatto Senza molotov Siamo ancora più fuori Guarda tu Per sprezzo Ti è Ah l'ho tirato dalla parte sbagliata Ecco bravissima Vabbè Però è stato Eh mi sono dato fuoco da suono Guarda le fiamme Ma sei stato tu Yes Bella bella Mamma la fatica Il boom voleva solo salire Eh mi spiace Facciamo la musichetta No no quella E fa Non la fa Perché non la fa Svero un po' che non fa Guarda un plane Uh un planeissimo Esatto guarda Possiamo anche non giocare il jolly Ah finiamo qua la partita No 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 vabbè Andiamo un attimo Adesso io direi di farli andare Almeno fino a là Io proporrei Comunque Alla piazza Almeno alla piazza Che bella risata che c'ha Silvia Bah me la sposo Perfetto Che tra l'altro non ridono Quando faceva le battute Ma ridono Quando diciamo una cosa Più o meno seria Tu lo capi Qua c'era un flacone Di pillole E come si sale là sopra Scusa Secondo me no eh No riesce a rinascere Però non fa in tempo ad uscire Che ti sparano mi sa Ti giuro qua ci sono le pillole Magari sono rinate casualmente Perché la seconda volta No ah vedi guarda dove si sale Guarda da qua C'è una lampa C'è una scala si Ok Tanto ci sono altre Mille mila zone buone Dove si potrebbe camperare Sai Per la cosa finale Questa è vero bella Quindi Ah quindi abbiamo detto Che non li aspettiamo Vabbè ho capito No ma io mi sono proprio Suicidato praticamente Allora mi suicidò Non si sono fatti quasi niente Eh vabbè l'ha preso L'ha preso L'ha preso Sì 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 No Il l'alter Sbagliato Ha stramancato Ehi tu è vero È vero Ma adesso guarda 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 come ne raggiungo Scoppiato l'inferno intanto Vabbè Guarda guarda Uh bibidi bobidi Se io faccio così Ho sbagliato Questa volta non l'ho sbagliata Non ci voglio credere Io sono rinato come charger Ma ha preso uno spigolo invisibile Bella fra bravissimo Bello è questo Mi hai fatto cinque di danno Bella Ho preso Bill mentre scendeva Prova al volo Come un bio Si chiama Bill Si chiama Bio Brio Pensa quando è stato il battesimo E noi ti battezziamo Brio Così Brio Esatto Cioè gli altri Silvia è di Ancoli Ma che cazzo sa scrivendo È completamente fottuto Il cervello Merda Non l'avevo visto che Stava guardando Guarda guarda la mucca Fa mumu Eccola L'ha preso Ah loro campare Ranno lì in alto Mi sa Campare ranno sicuramente Campare Red passion Dei tele Dei final tele Ma cosa Dei finale tele No perché Aspetta eh Guarda come balla Gunfield Garfield Allora Al volo Eh Vabbè Un po' Ti ho tolto Un po' Ti ho tolto Guarda com'è morto Questo zombie Vieni qua Buono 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 Ecco Ah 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 È una buona vomitata Quella Una buona vomitata Non ero io a vomitare No lo so Io ero a Smocchi Prendi la Rochelle Eh no Zoe scusa Devo ancora caricare Ma scusa perché Questo qua sotto No Guarda che bucchellino No ma come L'hanno liberato Subito Ok Sputacchio Poteva andare Un po' più avanti Ma come Non mi hanno visto Non mi hanno visto Forse Forse sono Salvo Chi sei Chi sei La mucca è partita in uomo No Peccato è partita un attimo tardi Eh Poi è stata in Per la gara in quello spiego Oh però ce l'ho fatta è caduto Ah bene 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 Arrivavo qua Dai fammi generare Oh Diamo una sbirciata Bella boomer Bravo Grazie Grazie Sbumi tonziolati Sputacchiata Giocherati È morto Morto proprio Sì No Povero F di Marte È viva la vita Giustamente È morto è morto È viva la vita È caduto anche l'altro Ammazzato F È vivo È vivo Tiè Tiè Arrive Arriverò a farlo fuori Vediamo 3 2 Ma due E niente Sì No No Gli ho tirato lo spigolo del carrello In mezzo agli occhi No Niente Vabbè E niente Noi vi ringraziamo per questa Stagione che È Un po' combattuta Molto combattuta Di Left 4 Dead È un attimo titubante Le prime mappe Visto il cambio di Di guardia Di giocatori Ma comunque Il gameplay si è ripreso Devo dire Quindi siamo contenti così Esatto Esatto Ringraziamo i nostri Compagni di avventura Veramente bravissimi Di Ankle e Silvia Assolutamente Complimenti ragazzi Complimenti anche a F di Marte A 001 Che ci sono uniti dopo E anche a Ai due ragazzi Che sono stati chiamati In causa Che ovviamente Loro non c'entrano nulla Gurnobeld E Insane Insane Comunque Quelli che sono stati Quelli che invece hanno cacciato No Non li ringraziamo Pernacchia Esatto Pischi e pipiti Va bene Tenti Grazie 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 Ciao Gary Ci vediamo Alla prossima stagione Ciao Gary Ciao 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 Ciao